Abbandono, dalle ceneri della terra rinascerò sovente E in me, vivida, nascerà una goccia di sangue che inebrierà il tuo cuore Così saremo una sola anima che viaggerà nelle coltri del tempo Per non sapere niente del mondo e non conoscerà i nostri nomi Ma volerà altrove dove il sole non possiede tenebra E l'oscurità non trova luce Quando sarai primavera, io diventerò perla di fiore Se solamente tu sarai inverno, io sarò lacrima di neve E se nascerai autunno, io cadrò foglia per avvolgere il tuo corpo Ora sei estate e tramonti dietro la collina Mentre io sarò il crepuscolo che ti accoglie Fra le braccia del nostro abbandono Chiamato vita Francesca Ghiribelli